Vieni Dante! Entra forza Dante, sbrigati! Potrebbero sentirmi! Lo so che non dovrei amare la musica, ma non è colpa mia. La musica è nelle mie vene. Io diventerò un musicista! I musicisti sono egoisti e inaffidabili. Niente più musica, obbedirai alla famiglia. Niente musica! Niente musica! Credo che siamo l'unica famiglia in Messico a odiare la musica. È il dia dello smuertos. Nessuno va da nessuna parte. Stasera si rimane in famiglia. Tu lascia che siano i tuoi antenati a guidarti. Vorrei che mi aiutassero a realizzare il mio sogno. Dante, aspettami! Devi starmi vicino, bello. Non sappiamo dove ci troviamo. Miche? Mamma Imelda, ti trovo bene. Cosa sta succedendo? Allora non è un sogno, questo posto è reale. Bentornati. Qualcosa da dichiarare? Eh, effettivamente, sì. Guardate, quel bambino vivente. La tua mano. Mi trasforma in uno scheletro. Devi tornare indietro, prima dell'alba. Ti aiuto io. Questo sei tu? Ah, muy guapo, eh? Per tutta la vita ho sentito qualcosa dentro di me che mi rendeva diverso. Uno non può negare ciò che è realmente. Ora tu devi fare una scelta. E che cosa fai? Cammino come uno scheletro, per mimetizzarmi. No, gli scheletri non camminano così. Tu cammini così. Non è vero. Smettila! Io e la mia famiglia saremo anche un po' diversi. Ma restiamo uniti. Niente è più importante di coloro che ami. Hai povrecito. O io stas bie, amico.